D'inverno il mare ritrova i suoi rumori e la spiaggia i suoi silenzi, e nella solitudine tornano ad appartenersi. L'inverno conserva sulla sabbia i simboli di una stagione passata, le malinconiche testimonianze di ciò che è stato, le nostalgie di ciò che poteva essere, il presagio di ciò che potrà accadere fra un anno sotto un sole più caldo. D'inverno si scopre che l'estate nasce e finisce come un'epoca, come uno stato d'animo, ogni anno. Qui forse c'era una famiglia. Qui forse scherzavano dei ragazzi. Adesso il vento ha confuso le loro impronte. Qui forse giocava una bimba. Qui c'erano castelli di sabbia, ma l'inverno li ha distrutti come i sogni d'estate, come le illusioni dei grandi, che cercano sulla loro spiaggia i confini invisibili dei momenti di una passata stagione. Adesso i grandi inseguono le immagini perdute, quasi volessero seppellirle o scoprirle ancora in un proprio angolo. Si sfiorano e si ignora sulla sabbia, ciascuno dentro la propria malinconia. Qui ricordano c'eravamo noi, lì c'erano loro. Qui c'era lei, qui c'ero anch'io. Qui, tra la folla d'estate, si cercava un'evasione sotto gli ombrelloni fra un ammasso confuso di occhi, di braccia, di corpi, di voci. Adesso si tenta di resistere alla fuga del tempo e delle sensazioni, aggrappati come naufraghi alla spiaggia di ieri. Non più giovani, si chiede al mare il segreto della sua forza e un'illusione di giovinezza, mentre si scopre l'angoscia di una diversa solitudine. C'è un aquilone che si libera leggero nell'aria. C'è un bimbo che lo lascia scivolare nel cielo, attaccato al suo filo, perché il vento non glielo rubi, e lo sgomitola lentamente sulla sabbia, come i ricordi che non ha mai avuto. C'è una terrazza deserta, poche auto nella piazza. C'è un padre con il suo bambino, e la spiaggia serve a entrambi con la sua diversa suggestione. I bar sono deserti, non c'è più musica nei jockey box, non c'è più nessuno ad ascoltarla. Oggi è domenica e anche il sole ha voluto tornare sulla spiaggia, portandosi dietro bimbi e gitanti senza curiosità, che riescono a strappare al mare un identico entusiasmo. Corrono felici i bimbi e i grandi riescono a separarsene perché amano il mare e sanno che qui sarebbero rimasti soli, come non accade d'estate, così come volevano. Amano la spiaggia d'inverno perché non si sentono confusi tra la folla anonima di bagnanti, ma riescono a creare un rapporto diverso, diretto fra se stessi e il mare, fra se stessi e la malinconica aridità della sabbia. Si sciolgono dai bimbi come dalla realtà e cercano le immagini che il ritorno in città e la fine della villeggiatura avevano annullato, e sanno che in questa atmosfera tranquilla e così rarefatta la ricerca è più facile, come il colloquio con se stessi. I bimbi sono qui per giocare, come potrebbero essere allo zoo o ai giardini pubblici. Ma gli altri, i grandi, perché sono venuti? Perché sono tornati? Se stanno portando a spasso i loro ricordi, allora questa spiaggia senza colori, quel mare che non sembra più amico, riescono ad avere un senso. Se invece sulla spiaggia d'inverno si riesce a resistere agli scherzi della fantasia, allora il paesaggio non ha più carattere e forse ridiventa banale. La spiaggia ridiventa un paesaggio inconsueto, estraneo, da guardare da lontano, da fotografare, da lasciare come sfondo alle immagini d'inverno. Eppure d'estate nelle fotografie al mare non si cerca mai sfondo, ma un orizzonte più vicino e spesso senza malinconie. La spiaggia d'inverno ha i suoi protagonisti, ma essi vivono soltanto di ricordi.
nel presagio del futuro, mai nella realtà. Sulla sabbia si cercano le impronte di ciò che ci è appartenuto o di ciò che non ci potrà più appartenere, ma non si rubano agli altri le sensazioni più spontanee, come non si ruba ai bimbi il loro fresco, inconsapevole entusiasmo, come non si ruba al mare il suo mistero, come non si ruba agli amanti la loro intimità. Eccoli, ai boschi, al verde discreto di una pineta, hanno preferito la nuda aridità della sabbia, il sapore salmastro del vento. Potrebbero essere gli ultimi innamorati di un'epoca che ci sorprende con le sue scelte assurde. Hanno lasciato il riparo discreto di un'auto, una più comoda intimità per ritrovarsi sulla sabbia, quasi a voler confondere il loro amore nell'armonia di forze e immagini più grandi che hanno la possanza della natura. Forse sta nascendo un amore e lui e lei stanno rubando alla spiaggia deserta la sua poesia, la sua mitica suggestione. Forse un amore sta finendo e lui e lei hanno cercato questo paesaggio arido e lunare per riuscire a scoprirsi soli, ancora indispensabili l'uno all'altra. Forse vogliono costruirsi dei ricordi, perché il mare li crea e li concilia, persino a chi non li ha mai posseduti. Il ricordo del primo incontro, delle prime promesse, delle prime illusioni, e adesso di un addio. Possiamo intuire i loro dialoghi, i loro sommessi bisbiglii, bisbiglii di sempre, forse ritrovati nella malinconia di questa spiaggia deserta, forse sinceri, o forse soltanto suggestivi, come il mare ha insegnato a recitarli. Intorno, più lontani, si muovono curiosi altri comprimari, personaggi di vicende che non hanno mai vissuto, spettatori di storie che non intuiscono, che non riescono forse nemmeno a turbarli. Adesso si va via. Il mare non suggerisce altre fantasie. La stanchezza supera il sentimento, stemperandolo nella noia. Resta l'illusione che domani tutto potrà ricominciare come oggi, in questo paesaggio immutabile, muto e indifferente spettatore di storie che non gli appartengono. Non c'è più nessuno, forse. È arrivato il tramonto e l'aquilone è là nel cielo, non ancora affidato a se stesso con le ultime sensazioni di libertà. Eccolo, scivola, cade e muore come un sogno nato sulla sabbia. Domani sarà un giorno diverso per la spiaggia. Verranno altre spose, altri padri, altri giovani, altre solitudini, altre coppie di amanti. Sulla riva ci sarà un aquilone ormai distrutto, trascinato dall'onda, senza presagi. E nessuno vorrà raccoglierlo, perché il mare restituisce sempre le sue illusioni, anche a pezzi. Ma la vita e la spiaggia insegnano a ricostruirle.